30 destra piena, dossi, stringi, e sinistra 3, e destra 3, discesa, chiude, non tagliare, 30 attenzione, sinistra 3, dossi, stringi, in destra 5, freno pesante, in sinistra 3, non tagliare, apre in bosco, e sinistra 6, in destra piena, stringi, 40, sinistra 5, lunga, 30, destra 6, in sinistra 5, 50, per destra 3, su, cima, stringi, apre, e destra 4, media, per destra 3, corta, in sinistra 3, corta, 40, destra 4, lunga, su, cima, chiude, sinistra 4, corta, su, cima, in destra 3, stringi, cima, in sinistra 4, corta, discesa, in destra 4, dossi, 30, destra 4, dossi, non tagliare, apre, in sinistra 3, lunga, stringi, destra 3, corta, apre, e destra piena, su, dossi, in destra 4, chiude, in sinistra 5, chiude, e destra 4, non tagliare, e sinistra 5, corta, destra 4, chiude, in sinistra 5, corta, 50, e destra 4, stringi, in sinistra 3, corta, retta, sinistra piena, su, cima, e sinistra 5, apre, 50, sinistra 4, 50, destra 4, chiude, lunga, stringi, e sinistra 3, chiude, in destra 5, frena, per destra 3, non tagliare, chiude, e sinistra 1, intornate destro, apre, per attenzione, salta grande, in sinistra 5, chiude, 4, in destra 4, 50, in bosco, e destra 3, non tagliare, chiude, in sinistra piena, 40, sinistra 3, corta, 40, destra 3, non tagliare, e sinistra 5, 70, sinistra 3, molto lunga, su, cima, chiude, e destra 3, lunga, in arrivo, e destra 3, lunga, in arrivo, all'interno.